Però, che cosa vuol dire però? Mi sveglio col piede sinistro, quello giusto Forse già lo sai Che a volte la follia Sembra l'unica via Ed esco dopo i fiori piantati Quelli raccolti, quelli regalati, quelli appassiti Ho deciso di perdermi nel mondo Anche se sprofondo Lascio che, lascio che le cose Mi portino altrove Non importa dove Non importa dove Grazie a tutti Grazie a tutti